Partenza, via! Ecco la Daniela che si cimenta in una sorta di alpinismo Se sentite strombettare, non è colpa mia Non sono gli sforzi che sta facendo lei C'è la corda fissa Ecco, guarda che c'è la corda fissa, pronta Che facilità Ho visto il video, lo sto raccontando Che avete fatto con il 2 al max Eccola, ingrigna Hai visto, l'hai visto Sei un delinquente tu Attaccati la corda fissa È un altro po' veloce Ho capito, all'inizio non ti muovevi, adesso corri Adesso corro Lassù un'ingabbiata, strano